Buongiorno da Sicilia 24, le principali notizie. Violenta rapina a Partinico, incappucciati aggrediscono il titolare di un bar, pistole in pugno, si fanno consegnare l'incasso. Sono stati momenti terribili, racconta a Sicilia 24 la vittima. A Catania 5 arresti e un favoreggiatore ai domiciliari per la sparatoria avvenuta a Trappeto Nord. Per la procura il raid, con riferimento ai 3 minorenni, è legato a dinamiche interne al clan Cappello Bonaccorsi. Fiaccolata per ricordare Raffaello Stipa, il pizzaiolo siciliano ucciso a coltellate a Reggio Emilia, arrestato l'assassino accusato di aver agito con premeditazione. Meteo, la Sicilia continua a fare i conti con l'anticiclone, oggi bollino rosso a Catania e Palermo, tra domani e venerdì attesi temporali. Discarica abusiva a Gela, cresciuta nel tempo a ridosso delle abitazioni, di notte pericolosi roghi. Catania, un sistema digitale per monitorare e fronteggiare l'emergenza traffico, sarà di supporto alla polizia locale, nuove regole anche per il carico e scarico delle merci. A Ragusa apre il nuovo guardaroba sociale per donare abiti nuovi e restituire dignità a 120 famiglie in difficoltà economiche. Al via il calciomercato, attese in Casa Catania le ufficializzazioni prima del direttore sportivo Barrà e poi dell'allenatore Longo. Bentrovati, ancora buona giornata. C'è stata una rapina violenta in un bar di Partinico, si sono vissuti momenti di terrore per il titolare del bar. Per la vittima contusioni alla spalla e a un ginocchio nel tentativo di reagire. I rapinatori sono fuggiti con un bottino di alcune migliaia di euro. Marco Gullà. Sono immagini cruente, una rapina violenta in un bar pizzeria di Partinico, le golosserie di Bono. Come vediamo da queste immagini, 3 uomini incappucciati hanno fatto irruzione nel suo locale al momento della chiusura e gli hanno puntato contro una pistola per appropriarsi dell'incasso della giornata. Dopo averlo minacciato, si sono fatti consegnare circa 3.000 euro, oltre a un orologio, un bracciale e una collana d'oro che il proprietario del locale indossava. Incontriamo Gianfilippo Bono nel suo bar e ancora provato per quanto successo. In quel momento si teme cose peggiori, si teme giustamente avendo pure una pistola puntata se scappa un colpo, se la pistola è vera o non è vera, dico queste sono cose che uno pensa, però in quel momento non sa quello che può capitare. Tantissimi clienti stanno manifestando appunto la solidarietà al titolare che è stato appunto vittima di questa brutale rapina. Che volevano i soldi, volevano i miei oggetti personali, ma fino a quando prendevano qualcosa, anche il denaro, non tanto mi interessavano. Il problema è stato quando mi hanno incominciato a dire l'orologio oppure la collana, che non è per, come ho ripetuto qualche volta per il discorso nelle altre interviste, per il discorso del denaro, dell'importo quanto costa meno, è per gli effetti personali e cose personali che sono nella mia famiglia. Nella concitazione Bono è caduto, riportando una contusione alla spalla e al ginocchio. Però queste cose sinceramente mi hanno colpito, perché secondo il mio punto di vista non sono una persona che può meritare un'azione del genere. 5 arresti e un favoreggiatore ai domiciliari per la sparatoria avvenuta l'11 giugno scorso nel quartiere catanese di Trappeto Nord. Per la procura il raid, dove sono stati feriti 3 minorenni, è l'ultimo capitolo della faida interna a 2 diverse componenti del clan mafioso Cappello Bonaccorsi per il controllo degli equilibri criminali. Eva Spampinato. Per lo scontro armato di Piazza Montana sono arrivati altri arresti e il cerchio si chiude sulla faida tutta interna al clan mafioso Cappello Bonaccorsi. E questo, secondo la procura di Catania, il movente della sparatoria dell'11 giugno scorso nel quartiere di San Giovanni Galermo a Catania, dove un comando armato ha aperto il fuoco in una piazza di spaccio ferendo 3 minorenni. Ecco il momento degli spari, la raffica di fuoco si vede chiaramente dalle telecamere di sicurezza della zona e poi il ragazzo che arretra e i motorini che si danno alla fuga. Dopo settimane di indagini, la squadra mobile di Catania ha arrestato 5 componenti del gruppo di fuoco, finiti in carcere con le accuse di tentato omicidio e porto abusivo di armi, aggravate dal metodo mafioso. Ai domiciliari invece il presunto favoreggiatore, il factotum, che avrebbe garantito rifugi, spostamenti e assistenza durante la fuga. Determinanti le intercettazioni e le telefonate partite dal carcere, dove un esponente di spicco della stessa fazione continuava a impartire indicazioni ai latitanti. Un filo investigativo
rilievo che ha permesso di ricostruire gli spostamenti del comando tra Adrano, Siracusa, Giardini, Naxos e infine Floridia, dove 4 dei ricercati sono stati bloccati in un hotel. Un altro è stato arrestato a Catania, in casa della compagna, con una pistola calibro 6,35 sul comodino, probabilmente proprio l'arma dell'agguato. Secondo gli inquirenti, lo scontro armato sarebbe nato dalla guerra tra 2 diverse componenti dello stesso clan mafioso per il controllo degli equilibri criminali sul territorio, un regolamento di conti che ha trasformato una piazza di quartiere in un teatro di guerra. A Reggio Emilia una fiaccolata per ricordare Raffaele Stipa, un pizzaiolo di origini di Capodorlando ucciso a coltellate. La procura contesta adesso al suo assassino le aggravanti della premeditazione e dei motivi abietti. Desiree Ferlito. Migliaia di persone, una fiaccolata silenziosa e una città intera stretta attorno al ricordo di Raffaele, il pizzaiolo originario di Capodorlando che a Reggio Emilia era diventato uno di famiglia. Abbiamo sentito il bisogno di ritrovarci insieme, ha detto il sindaco Marco Massari in questi video della pagina Facebook Spazio Reggio. Così ieri sera il capoluogo emiliano ha salutato per l'ultima volta Raffaele Stipa, il pizzaiolo di 67 anni ucciso a coltellate nella sua pizzeria, conosciuto e amato da un intero quartiere per la sua generosità e la sua disponibilità verso tutti. Quando avevo voglia di una pizza a Reggio Emilia andavo da Yogi, anche se doveva attraversare tutta la città. Adoravo la disponibilità di Raffaele e quel senso di devozione nei confronti dei clienti. E poi perdere la vita così per nulla, scrive un cliente abituale su Facebook. E poi ancora, un grande lavoratore, un signore così bravo e sempre sorridente. La procura di Reggio Emilia ha contestato ad Andrea Pellati, il 42enne arrestato per l'omicidio, le aggravanti della premeditazione e dei motivi abietti o futili. Secondo la ricostruzione degli investigatori, l'uomo si sarebbe presentato nel locale con un coltello portato da casa, dopo un diverbio legato all'ennesima richiesta di una pizza a credito e un debito di appena 35 euro. Nell'aggressione è rimasta ferita anche la sorella della vittima Antonella, che ha tentato di difendere il fratello. Oggi scossa e incredula, perché lo ha fatto, ha dichiarato. Avremmo comunque continuato a fargli credito. Un arresto e una denuncia per spaccio di droga a Marsala da parte della Guardia di Finanza. Attraverso appostamenti e pedinamenti è stato scoperto che ad ogni ora del giorno e della notte numerosi clienti si recavano in un terreno per acquistare crack, marijuana, hashish e cocaina. Lo spaccio avveniva in una roulotte adibito a vero e proprio supermarket della droga, con un impianto di videosorveglianza che monitorava la zona per segnalare la presenza delle forze dell'ordine. E a Palermo una suora di 88 anni è sotto inchiesta per truffa assieme alla sua assistente. In cambio di soldi assicurava un posto in paradiso ai fedeli. In 7 l'hanno denunciata. Sarebbero stati raggirati fra Palermo, Carini e Torretta. Il totale della contestazione ammonta a 210.000 euro. L'arma del ricatto sarebbe stata la paura di finire all'inferno. I fedeli credevano davvero che la suora fosse in contatto con Dio. A Catania i carabinieri della stazione di Ognin hanno denunciato un pregiudicato catanese di 40 anni ritenuto responsabile di furto aggravato. L'uomo è accusato di aver sottratto uno smartphone al dipendente di un'attività commerciale di Viale Ionio. La vittima aveva lasciato il proprio telefono incustodito su una scrivania. Il quarantenne, approfittando dell'assenza momentanea del dipendente, si è impossessato del dispositivo ed è uscito rapidamente. La dinamica è stata interamente registrata dal sistema di videosorveglianza. E così i carabinieri non solo lo hanno identificato, ma lo hanno anche denunciato. E adesso parliamo di meteo. Tra temperature vicine ai 40 gradi e incendi, la Sicilia continua a fare i conti con l'anticiclone. Oggi bollino rosso a Catania e Palermo. I medici raccomandano di bere tanta acqua e mangiare frutta e verdura, mentre i meteorologi al nostro TG dicono che tra domani e venerdì arriveranno i temporali. Francesco Aloi. Si sa, caldo e incendi spesso vanno a braccetto. È così nella Sicilia che sfiora i 40 gradi. È stato diramato il bollino arancione proprio per il rischio incendi. Nelle scorse ore le fiamme, favorite anche dal vento, hanno divorato la collina di Altavilla Milicia nel Palermitano. Siamo stanchissimi, non se ne può più di questo caldo.
Il caldo c'è sempre, sia di giorno che di notte, con la colonnina di mercurio stabile ben oltre i 30 gradi. Tra le 21 città da bollino rosso ci sono ancora Catania e Palermo, le più calde dell'isola. Tutti gli anni così, anzi forse quest'anno è un po' anticipato il caldo. È insopportabile, poi noi sotto l'ombrello stiamo cuocendo praticamente. Oggi penso che ci siano sui 35-37 gradi, però siamo qua, non si molla. I medici raccomandano di bere molta acqua, preferibilmente non ghiacciata, ma è importante anche consumare tanta frutta e verdura. Al mercato i banchi ne sono pieni. D'altronde l'estate ce ne offre una grande varietà. C'è molta scelta, non ci possiamo lamentare e i prezzi stanno un po' diminuendo. In qualche modo lo dobbiamo combattere, con frutta e verdura va benissimo e tanta acqua. Secondo i meteorologi comunque l'anticiclone dovrebbe prendersi una piccola pausa. Nella giornata di giovedì sulla Sicilia le piogge arriveranno tra il pomeriggio e la sera, qualche isolato temporale, qualche acquazzone che poi continuerà anche nella successiva giornata di venerdì, quando specialmente nel pomeriggio saranno possibili temporali sparsi. Un vasto incendio sta interessando un terreno nella zona alta di Melilli, nel Siracusano. Per le operazioni di spegnimento sono impegnate 5 squadre dei Vigili del Fuoco, altrettante della Protezione Civile e una del Corpo Forestale. Le fiamme hanno raggiunto anche le aree limitrofe alla sede universitaria. Una discarica abusiva cresciuta nel tempo a pochi passi dalle abitazioni. Alla periferia nord di Gela rifiuti di ogni genere invadono le campagne, mentre di notte arrivano i roghi che sprigionano fumi e odori segnalati da anni dai residenti. GR Italia. Non è una discarica autorizzata, ma da anni funziona come tale. Tra i quartieri Cantina Sociale e Sette Farine, alla periferia nord della città, una strada sterrata è stata trasformata in un lungo corridoio di rifiuti, elettrodomestici, mobili, materassi, scarti domestici e soprattutto materiali edili abbandonati senza controllo. Terreni incolti a ridosso delle abitazioni trasformati in punti di scarico abusivo, dove il degrado continua ad avanzare. Da anni i residenti denunciano una situazione sempre più critica, ma accanto al problema dei rifiuti c'è un nuovo allarme. I rifiuti non solo continuano a essere scaricati giorno dopo giorno, ma vengono anche dati sistematicamente alle fiamme, generando non pochi problemi a chi abita alla periferia nord della città. A raccontare la situazione Emanuele Italiano, vicepresidente del comitato Area 8. Ogni sera viene bruciato tutto quello che c'è come immondizia. E viene lasciato durante il giorno e poi la notte viene bruciato. Questo cosa succede? Che alla fine i venti che abbiamo durante la notte trasportano i fumi acri, i fumi odori insopportabili e giustamente arrivano nelle case adiacenti a questo disastro, se vogliamo dire. Il comitato ha già chiesto controlli e monitoraggi, ma secondo i residenti il fenomeno continua. E dal momento che viene bruciata ci ritroviamo che l'indomani o comunque dopo alcuni giorni spazzatura freschissima, pronta a essere bruciata durante la notte. Un ciclo continuo che lascia dietro di sé degrado, cattivi odori e una periferia sempre più segnata da un'emergenza ambientale. Etnaland non aprirà i battenti per l'intera stagione estiva 2026, ad annunciarlo la stessa proprietà del parco acquatico e tematico di Belpasso, che dallo scorso febbraio è sotto sequestro per gravi violazioni ambientali relative a una discarica abusiva realizzata in un appezzamento di terreno nel quale venivano incendiati i rifiuti prodotti nel parco. Tempi tecnici per la bonifica sono incompatibili con un dissequestro, a rischio però ci sono circa 200 posti di lavoro. Bidoni e bottiglie di plastica davanti a una fontana pubblica per portare a casa un po' di acqua. Scene che si ripetono ogni giorno ad Agrigento, sembrano relegate al passato, ma in realtà è così. È nel quartiere di Bonamorone, dove la crisi idrica continua a mettere a dura prova i cittadini. Davide Sardo. Bidoni e bottiglie di plastica davanti a una fontana pubblica per riuscire a portare a casa qualche litro d'acqua. Scene che sembrano appartenere ad altri tempi e che invece si ripetono ogni giorno ad Agrigento, nel quartiere di Bonamorone, dove la crisi idrica continua a mettere a dura prova la vita dei cittadini. Costretto a riempire bidoni? Ovviamente, perché senza acqua non è che si può vivere. Da quanti giorni manca l'acqua a casa? Saranno circa 15 giorni. E come fa? Come fa? Con i bidoni.
Da settimane in molte abitazioni i rubinetti restano a secco. Tra le persone in attesa del proprio turno ci sono anziani, famiglie e anche cittadini con problemi di salute. Un disagio che alimenta rabbia, stanchezza e senso di abbandono. Voglio solo pagare l'acqua perché mi sono stancato di fare questa vita. Io ho una bambina piccola, io ho una disabilità con la 104 riconosciuta e un'invalidità pari al 60%. Sono diabetico, soffro di ipertensione e mi manca l'acqua. La cosa fondamentale della vita, mi manca l'acqua. Chiedo solo questo, acqua. Nel mirino dei residenti finisce la politica, accusata di non essere stata capace di risolvere un'emergenza che si trascina da troppo tempo. I politici la dovrebbero risolvere, sta a loro risolvere il problema. Qua si parla sempre di questa emergenza e ogni anno è sempre la stessa storia. Per molti cittadini quella dell'acqua non è più un'emergenza, ma una condizione diventata insostenibile. A Catania la multinazionale del farmaco Pfizer ha annunciato lo stop definitivo all'attività di 2 linee di produzione relative al comparto della penicillina. Per i sindacati questo comporterà il rischio di un esubero di oltre 300 dipendenti. La Pfizer ha fatto sapere che presenterà un piano di mitigazione, cioè proposte per minimizzare al massimo l'impatto occupazionale, e ha invitato i sindacati a un incontro in Confindustria a Catania nel pomeriggio. Ma l'azienda ha anche parlato di possibile cessione del sito catanese, pur sostenendo che si tratta di un'opzione non scontata. I sindacati sono preoccupati e chiedono l'intervento del governo. A Catania un sistema digitale per monitorare e fronteggiare l'emergenza traffico sarà di supporto alla polizia locale. Nuove regole ci saranno anche per il carico e scarico delle merci. Tonino De Mana. Un servizio di monitoraggio digitale del traffico, niente lavori stradali in orari di punta e regolamentazione delle operazioni di carico e scarico delle merci. Ruota attorno a queste nuove disposizioni la controffensiva del Comune di Catania per fronteggiare il caos viario nelle principali arterie cittadine. Osservata speciale la circonvolazione, ma il sofisticato sistema tecnologico consentirà di controllare in tempo reale anche le vie Dusmet, Viale Africa, via Domenico Tempio, via Vincenzo Giuffrida, segnalando criticità per permettere interventi tempestivi della polizia locale e migliorare così la fluidità della circolazione. Ma noi siamo fiduciosi in questo senso, se riusciamo a settarlo attraverso l'acquisizione dei dati in maniera adeguata ci permette di avere quei minuti, perché di questo si tratta, utili ad anticipare il vero e proprio blocco stradale o il rallentamento critico di un'arteria. Fondamentale sarà liberare la città dalla morsa dei mezzi pesanti, come sottolinea l'assessore alla viabilità Coppolino. Questa è un'altra delibera di buonsenso che l'amministrazione ha adottato e servirà ad evitare che si creino ingorghi per la presenza di tir laddove le strade della città non li possono accogliere. Il servizio di monitoraggio digitale del traffico sarà operativo dalla prossima settimana, anche se per il vero e proprio banco di prova bisognerà aspettare settembre, che coincide con la riapertura delle scuole. Adesso una breve pausa, poi parleremo di alcune iniziative sociali, ma anche di un docufilm. A tra poco. Dopo Milano, Roma, Napoli e Bari, anche a Ragusa apre il nuovo guardaroba sociale per donare abiti nuovi e restituire dignità a 120 famiglie in difficoltà economiche. Veronica Barbarino. Abbigliamento nuovo alle famiglie in difficoltà e alle persone senza dimora. È il nuovo guardaroba sociale a Ragusa, promosso da Fondazione Progetto Arca, in collaborazione con Caritas Diocesana di Ragusa, Vocri e un'azienda di abbigliamento svedese, è un nuovo segno di vicinanza per chi vive situazioni di fragilità. È un nuovo progetto, uno dei primissimi progetti di Fondazione Progetto Arca qui in Sicilia. Abbiamo già collaborato in realtà con Caritas, collaboriamo con loro dal 2018 per il supporto alimentare alle famiglie in fragilità. Nel tempo però ci siamo accorti che c'era bisogno di fare qualcosa di più e questo è stato un progetto che abbiamo deciso di portare qua. Obiettivo: preservare la dignità delle persone. Sarà quindi possibile scegliere e provare gli abiti come in un vero e proprio negozio. Sarà attivo il martedì, giovedì e venerdì al mattino, quindi le persone potranno
potranno recarsi qua o recarsi anche presso i centri di ascolto cittadini e parrocchiali per prendere l'appuntamento, per organizzare al meglio il servizio. Poi ci sarà la possibilità anche di portare indumenti usati il mercoledì pomeriggio. Un servizio che affianca l'Emporio Solidale, in cui è possibile fare la spesa di prima necessità, il Ristoro San Francesco, il centro di ascolto cittadino e quelli parrocchiali, perché nessuno è lasciato da solo. Questa sera da Cireale all'Arena Eden la proiezione in anteprima di Gianni, l'ultimo maestro d'ascia, in un docufilm di Angelo Fragalà, la storia del cantiere Rodolico, da più di 200 anni costruttori di barche di fronte ai faraglioni di Aci Trezza. Roberta Lunghi. Un luogo dove sembra che il tempo si sia fermato, in questa baia riparata che non è stata nemmeno toccata dalla furia del ciclone Harry, continua il lavoro dei maestri d'ascia, i costruttori di barche in legno ad Aci Trezza. Una storia di oltre 200 anni, quella del cantiere Rodolico, l'arte e l'amore tramandate di padre in figlio fino all'ultimo maestro, Gianni. A lui è intitolato il docufilm diretto da Angelo Fragalà, questa sera all'Arena Eden di Acireale. Una storia di mare, una storia di memoria e di resilienza che sicuramente vi appassionerà. La suggestione del luogo che rimanda ai Malavoglia di Verga, il romanticismo di un mestiere antico e destinato a perdersi, ma che ritrova vigore negli occhi dei Rodolico. Perché in questo mestiere ci vuole anche tanta immaginazione, ma per me tutte le altre cose sono inutili. Per il videomaker di Aci Trezza è solo il primo capitolo di un racconto dove Gianni Rodolico, il suo cane, le barche, il mare, i faraglioni continueranno a non avere bisogno di parole. Adesso una breve pausa e poi il calcio. A tra poco. Eccoci al calcio. Attese nelle prossime ore in Casa Catania le ufficializzazioni, prima del direttore sportivo Barrà e poi anche dell'allenatore Longo. Da oggi intanto parte il calcio mercato, la sessione estiva. Sergio Colosi. Da oggi sino alle ore 20 di martedì 1 settembre prende il via la sessione estiva di calciomercato dedicata alla Serie C. Il Catania è pronto ad ufficializzare i nuovi vertici tecnici. Il primo sarà il direttore sportivo Fortunato Varrà, ex Napoli, che da tempo lavora alla costruzione del Catania e dovrebbe legarsi al club di Pelligra con un accordo biennale. Al secondo punto dell'agenda rossazzurra c'è Emilio Longo, che sottoscriverà un contratto di 2 anni con opzione del terzo in base ai risultati ottenuti. Completata questa fase, spazio al calciomercato secondo il modulo tattico del 4-3-3 e in alternativa del 4-2-3-1. Il passaggio dal precedente 3-5-2 di Toscano comporterà sacrifici e inevitabili cessioni. Il nuovo Catania sarà più giovane, dinamico e offensivo. Tra le varie trattative, Longo potrebbe convincere qualche calciatore del Crotone a seguirlo, anche se non mancheranno le resistenze rossoblu, in quanto prospetti molto interessanti per la categoria. Si tratta del centrocampista brasiliano Vinícius Negro Di Stefano, 23 anni dal 2023 in Calabria, con 72 presenze e 5 gol, dell'attaccante Antonino Musso, 26enne, prelevato dalla Torres e autore di 9 reti nello scorso campionato, e dell'esterno offensivo Marco Zunno, 25 anni, veterano in Serie C a dispetto dell'età, con precedenti esperienze a Novara, Fiorenzuola, Piacenza, Messina e Foggia. Calcio a 5, sfuma il sogno scudetto della Meta Catania. Gli etnei battuti 4-3 dal Torino al termine di una partita a Cardiopalma. 5.000 gli spettatori sugli spalti. Tonino De Mano. Nel caldo da girone dantesco del Pala Catania, gremito da 5.000 persone senza aria condizionata, la fiammata vincente di Maxi Rescia. Nonostante la serata rovente, il gol del 4-3 gela la Meta Catania, consentendo al Torino di conquistare dopo 27 anni lo scudetto di calcio a 5, scucendolo proprio dalle maglie dei rossazzurri. Al primo affondo gli ospiti sbloccano il risultato, Liberti scappa via Pulvirenti e serve sul secondo palo Wander Salas, che deve soltanto appoggiare in rete.
La meta fatica a trovare il ritmo giusto, ma il pressing di Pulvirenti consente a Podda di scaricare in rete il pallone dell'1-1. L'equilibrio dura soltanto 33 secondi, De Oliveira verticalizza, Maurino Schochet da posizione defilata firma il nuovo sorpasso. A 6:37 dal duplice fischio arriva il tris con il sanguinoso errore di Pedro Sichera che consente a Fortini di segnare a porta vuota e l'1-3. Sussulto d'orgoglio per la meta, una sassata di Podda scuote la traversa, il tapin vincente è del solito Pulvirenti che accorcia le distanze. La ripresa si apre con la meta in avanti e con i legni che negano il pari agli etnei. Il 3-3 però arriva sul rigore, procurato da Turmena e realizzato dallo stesso giocatore. Sul più bello e nell'inferno del Pala Catania arriva il gol del definitivo 4-3 di un Maxi Rescia stremato ma che trova il guizzo giusto per appoggiare in rete. Nel post gara il rammarico del tecnico Juanra e di Capitan Musumeci. Ho avuto opportunità lì a pareggiare, ma bueno, credo che sul 3-3 dovevamo già avere segnato e bueno, peccato, sono tante opportunità perse, ma bueno, con la testa alta dell'esforzo che hanno fatto i ragazzi. Cosa è mancato stasera? Loro ci hanno messo in grossa difficoltà, lo sapevamo, probabilmente siamo stati anche un po' sfortunati. Per la meta Catania cala il sipario su una stagione comunque esaltante con le vittorie della Coppa della Divisione e della Coppa Italia. Ed è tutto per questa edizione di Sicilia 24, vi lascio al focus di Roberta Lunghi, oggi in studio parlerà con i suoi ospiti di allerta meteo. Grazie per l'attenzione a tutti, buon pomeriggio. Entra nel mondo dell'informazione con l'app Sicilia Web. Resta sempre aggiornato con le news e le live in diretta.